voglio ringraziarvi per avermi invitato qui e per ascoltare queste considerazioni che riguardano le disturbi psicotraumatici da stress visti sotto un'ottica medico-legale, ma in particolare psichiatrico forense. Si parte naturalmente dallo stress, che come voi sapete è una risposta fisiologica dell'organismo alla percezione di un pericolo e che modifica virtualmente quasi tutti i sistemi per far fronte al pericolo percepito. Abbiamo molti eventi, molti fattori fisici interni, psicologici esterni che poi intervengono per modificare tutto il nostro organismo. La signora generale di trattamento praticamente fa in modo che esista una fase acuta di attivazione del sistema di vigilanza, di risposte autonomiche associate alla tensione, c'era una fase di resistenza e poi una fase di esaurimento. Possiamo andare rapidi perché queste cose le dovrete sapere maggiormente. Ecco, lo stress che non è soltanto negativo, perché è lo stress, uno o più stimoli anche di diversa natura che allevano la capacità di adattamento psicofisico individuale, e un distress invece che fa sì che si induca un progresso progressivo fino alla rottura delle difese psicofisiche. Come vedete qui c'è quello che è l'asse che dall'ipotalamo poi porta al corteccia surrenale e al cortisolo, è l'asse che interviene nei disturbi da stress. E lo stress, ecco, domanda da $100 milioni, stress e cancro, una volta da $100 milioni, oggi un po' meno, perché molte ricerche ci inducono a ritenere che esista un nesso, anche se questo nesso è abbastanza chiaro per quanto riguarda le diagnosi oncologiche poggiate su ormoni, quindi sulla prolattina e così via, un po' meno chiaro per altre aree, ma comunque sempre presente. Quindi lo stress è induttore di patologie oncologiche. La diagnosi oncologica produce, come abbiamo già sentito, o può produrre comunque un disturbo post-traumatico da stress. L'intervento delle rimozioni di un carcinoma può produrre anche questo un disturbo post-traumatico da stress. E poi non secondaria la questione dello stress nei familiari. Qui non so se si vede, comunque c'è una raffigurazione un po' di quelli che possono essere i meccanismi attraverso cui lo stress influisce sul sistema immunitario. Questo è in fondo lo stesso discorso, fatto per in parole, e direi possiamo anche saltarlo perché tutto sommato è già noto. Lo stress quindi aumenta le difese immunitarie a breve termine mentre diminuisce le difese immunitarie a lungo termine. Lo stress cronico agisce sul sistema immunitario, deprimendolo, sul sistema ipotalamo ipofisi che chiamano normale, attraverso la stimolazione della prolattina. Entrambe tali condizioni si trasformano in gravi fattori di rischio per lo sviluppo del cancro in genere, in particolare del carcinoma della mammella, classificato tra le neoplasie cosiddette ormonodipendenti, ovvero quelle più sensibili all'azione di ormoni. La diagnosi comporta 3 fasi: l'incontro con il problema in cui il paziente prende consapevolezza del suo di malattia,
e dell'eventualità della propria morte, questa fase cambia il rapporto con se stessi e con gli altri, poiché muta la visione della vita stessa. Il cambiamento dell'atteggiamento dei familiari e dei parenti si mobilitano per cercare di dare il meglio al paziente e l'alterazione del proprio equilibrio attraverso l'individuazione di soluzioni adattative conseguenti all'accettazione o meno della malattia. Naturalmente dipende molto dal carattere, dalla struttura di personalità, dalla cultura e via discorrendo. Le reazioni immediate alla diagnosi possono essere clinicamente rilevanti per l'intensità dei sintomi, ma sono di regola transitorie. La reazione ansiosa alla diagnosi sarebbe addirittura un buon indicatore prognostico. La reazione alla diagnosi di neoplasia fa riferimento quindi all'idea di una malattia maligna, una prognosi incerta, ma direi tendenzialmente negativa, con la valenza di questa parola maligna è una valenza molto grave, potenzialmente letale dopo un periodo più o meno lungo di menomazione o distruzione della qualità della vita. La reazione coinvolge la vita affettiva, il nucleo centrale della vita psichica dell'individuo, può svilupparsi con diverso andamento. La reazione emotiva avviene alla diagnosi, ma una fase precedente in cui già il cancro era sospettato e ipotizzato può rendere la reazione particolarmente violenta e esplosiva fino al suicidio. Quindi questa associazione può dipendere dal grado di aggressività della malattia stessa, dal livello precedente di adattamento, dal significato di minaccia che il cancro rappresenta nei confronti degli obiettivi evolutivi, da fattori culturali e religiosi che possono costituire una fonte di supporto, dal grado di supporto sociale disponibile, dalle potenzialità del paziente per una riabilitazione psicologica, determinata l'età, la motivazione, le capacità prospettive, il livello di istruzione, via discorrendo, dalle caratteristiche di personalità, dallo stile di coping, ovvero sia di modulazione, di capacità di condurre lo stress fino alla sua risoluzione e quindi nell'influenzare la risposta alla compliance ai trattamenti antineoplastici e il ricorso biologico della malattia. Praticamente per quanto riguarda i disturbi psichici che possono derivare dalla diagnosi di cancro, così come l'Organizzazione Mondiale della Sanità ci segnala, possiamo avere disturbi dell'adattamento, disturbi di ansia, disturbi depressivi, disturbi sessuali, disturbi organici su base psichica, disturbi psicotici e tra i disturbi di ansia che abbiamo dato un rilievo particolare il disturbo post-traumatico di stress. Disturbi di adattamento, tutti quei disturbi in cui l'assenza di una particolare vulnerabilità individuale, un evento stressante, come la diagnosi di un cancro e i trattamenti da affrontare, rappresenta il fattore causale esclusivo di insorgenza dei sintomi che si presume non sarebbero altrimenti emersi. Tali sintomi sono in grado di influire negativamente sull'andamento del soggetto, sull'adattamento del soggetto alla malattia e sul funzionamento psicofisico generale del malato. In particolare i segni possono essere depressione, ansia, irritabilità, aggressività e via discorrendo. I disturbi di adattamento sono i quadri di sofferenza psicologiche più frequenti nei pazienti con cancro, parliamo del 30-35% dei casi. Se non trattati questi sintomi possono cronicizzare o aggravarsi. Vedremo che i sintomi di una patologia di questo tipo sono dinamici e che la dinamica stessa della patologia può portare quello che è la sindrome della difficoltà di trattamento ad una vera e propria depressione.
ansia, e tra questi il disturbo post-traumatico da stress, che si instaura acutamente, ma che poi tende, diciamo, ad essere cronicizzarsi e a mostrare varie difficoltà, per cui salto, perché già è stata trattata in precedenza, colpisce il 10-15% dei malati di tumore, e la nausea e il vomito anticipatori sono presenti nel 40-50% dei casi. Disturbi depressivi vanno tra il 6% e il 30% dei casi, a seconda dello stadio della malattia e del contesto psicosociale. La diagnosi è spesso complicata, perché nei pazienti oncologici non possono essere presi in considerazione alcuni sintomi che sono tipici della depressione, come per esempio la perdita di peso, l'astenia, la mancanza di appetito e via seguendo. Quindi ci possono essere dei falsi positivi, e quindi è necessario ancora di più basarsi su quelli che sono i criteri affettivi e cognitivi, quali la demoralizzazione, la disperazione e via discorrendo. Disturbi psichiatrici su base organica, disturbi della sessualità, ovviamente la perdita della libido, è un disturbo importante, ma c'è un secondario rispetto al resto dell'equilibrio generale, e altri disturbi come stati confusionali e disturbi così di tipo neurologico si presentano per il 5% dei casi, per il 40% a seconda del tipo di cancro, naturalmente, dello stadio della malattia e così via. Ci possono essere disturbi del comportamento, disturbi del pensiero, della percezione, ma sono marginali. Disturbi psicotici sono poco frequenti e abbiamo visto prima come vengono trattati, e quindi saltiamoli. Il disturbo post-traumatico da stress praticamente consiste nello sviluppo di sintomi tipici che seguono l'esposizione ad un fattore traumatico estremo che implica l'esperienza personale diretta di un evento che causa o può comportare morte o lesioni gravi. Ecco, qui bisogna molto soffermarsi: morte o lesioni gravi. Questo è l'elemento fondamentale, altrimenti siamo in uno stato d'ansia, un disturbo da stress. Ci vuole la morte, ci vuole la percezione della morte come imminente o come anche mediata nel tempo, ma comunque inesorabile. Solo questo dà poi dignità a questo tipo di disturbo, con tutte le sue sintomatologie. La risposta della persona all'evento deve comprendere paura intensa, il sentirsi inerme, il provare orrore, ma sono tutte specificazioni di quello che è il vero, la vera reazione di fronte a questo, che è la reazione di ciascuno di noi di fronte alla possibile, immediata, imminente nostra morte traumatica, perché c'è da dire che c'è una morte presagita, una morte per malattie, la morte di quello che muore nel suo letto, e c'è la morte invece per guerra, la morte per un bombardamento, la morte per il terremoto, la morte per cancro è una via di mezzo, perché è sicuramente una malattia, ma una malattia con morte sicura e annunciata. Questo è il punto.